Se tiro le coperte a coprirmi gli occhi ti rivedo meglio e parli da ogni direzione che pare quasi che sei qui. Se tiro le coperte a coprirmi gli occhi posso dirti certe cose che non ho il coraggio mai di dire senza questo velo, senza questo buio che pare quasi che sei tu a coprirmi gli occhi con le mani tue che mi dai coraggio di parlare a me e va tutto bene. Mi piacerebbe saper dormire come dormi tu su qualsiasi superficie, sul fondo languido del dolore, sulle pareti ruvide di parole. Dormire e dormire bene, dormire per dormire senza l'idea di svegliare col desiderio di curare e potersi abbandonare al grado zero del domani come lotta stanca a queste insonnie sfinenti che suicidano i sogni.